Nel nome del Padre e del Figlio dello Spirito, Santo, Ame. O Dio, che hai donato al Santo Martire Giustino un'ammirabile conoscenza del mistero del Cristo attraverso la sublime follia della croce, per la sua intercessione, allontana da noi le tenebre dell'errore, confermaci nella professione della vera fede e fa che viviamo in perenne rendimento di grazie per i tuoi innumerevoli benefici. Per Cristo nostro Signore, Ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Ame. San Giustino, prega ed intercetti per noi. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Ame. Nel nome del Padre, del Padre, del Padre, del Padre,el Grazie a tutti.